Vive di ascolti il paese tra le case, quasi un firmamento cui nessuno più concede il proprio stupore, e fin dai primi lampioni mi viene chiedendo scusa dei suoi ricordi, vuole essere capita ogni apparenza, e un alveare di chimere vere dietro il dispettoso sangue intimo e lontano del doppio filare delle finestre accese. In quel poco timnire di faccenda, nell'agile dovizia verde del maggio, del tiglio, che più uno fa quel solo presente e più ombra i muri donano ai muri.